Musica Le vostre menti mortali riescono a crociere Quanto ho dovuto aspettare Ogni evento pianificato, ogni messaggio, tutto per ottenere il potere subito all'interno del vostro mondo. L'anima di Azeroth, ferita, vulnerabile, eppure così ricca di potenziale. Un potenziale che userò per estirpare questa realtà imperfetta. La morte pretende l'anima del vostro mondo. Ora assistete, mortali, alla fine dell'eternità. Mi prenderò ciò che rispetta. Mi ruino. Sperzatemi. Il vostro destino è segnato. Non potetemi farmi il mio potere. La mia volontà dominerà tutto! Mi ruino. Mi ruino. Sperzatemi. Il vostro destino è segnato. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Non potete resistere al mio potere Il potere dei primi, adesso, tenere le mie mani Devo avvicinarvi Vi spetterebbe Vi spetterebbe Vi spetterebbe Vi spetterebbe È troppo lontano Decimazione Vi spetterebbe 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 Spezzatevi. Dispezzatevi. Fantasi più vetola. Spesatevi. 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 Spezzatevi. Per innumerevoli eoni, ho cospirato per spezzare questo ciclo imperfetto, per forgiare un nuovo cosmo, dominato dalla mia volontà. L'arima del vostro mondo oso sfidarmi? Non importa. Devo avvicinarmi. O a salvarvi. Laceratevi. Sterminio. Tutto ciò che toccate è buon a lui. Siete incatenati al fallimento. Tutti saranno costretti a servire. Laceratevi. Laceratevi. È troppo lontano. Devo avvicinarmi. Laceratevi. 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 Tutto ciò che per calcare è provato. Laceratevi. Fuori dalla mia portata. Decimazione Tutti saranno costretti a servire La vostra esistenza è una piaga per il cosmo Devo avvicinarmi Spensatemi Decimazione È troppo lontano Tutti saranno costretti a servire Lacerà È fuori dalla mia portata La vostra esistenza è una piaga per il cosmo Sperminio L'angoscia Sperzatevi Tutto ciò che toccate è profanato Devo avvicinare Sperzatevi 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 L'angoscia Sperzatevi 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 Renti a servire. Traceratevi. La vostra esistenza è una piaga per il costo. Ecipazioni. La scuola. La scuola. Numo. Tuo peccere. Tu hai tradito il tuo dovere come Arbiter. Sarai imprigionato per sempre. La tua follia ha minacciato l'intero ciclo della vita e della morte. Avresti potuto trovare un altro modo, fratello. Immagina che cosa avremmo potuto realizzare insieme. Perché, Jovan? Che cosa ti ha portato a questa fine? Proteggete ciò che è condannato. Un cosmo diviso non sopravvivrà a ciò che lo... Atele. Grazie a tutti. Abbiamo tutti i nostri fardelli da portare.